Musica Buongiorno a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video degli Street Gorilla Oggi in sane cardio Sono esercizi che ovviamente noi faremo aiutandoci con una gomma Se non avete la gomma andate tranquillamente a rubarla Procuratela Noi oggi usiamo una gomma Però voi potete utilizzare un semplice rialzo Un pezzo di legno, un box jump Marciapiede Marciapiede, un tavolo, un tavolino Basta che non si inventa Questa madre è sdraiata per terra Questo circuito è veramente ottimo per bruciare il grasso Per dimagrire, per snellire i fianchi, per tonificare per tutto Quali sono gli esercizi? Dovete fare 20 secondi di esercizio e 10 secondi di pausa Sono 6 esercizi, tutto da ripetere per 5 volte Gli esercizi sono Barpees, skip, via, mountain climber, kalt e jutsu gom Mi raccomando cercate di fare questi esercizi alla massima intensità possibile Dovete sudare, dovete proprio Dovete dare il massimo proprio Vale farli così, vale farli così in maniera lenta e in maniera tranquilla Sono esercizi semplici ma efficaci Noi come al solito faremo solo il primo giro per mostrarvi un po' come si fa Voi dovete fare tutti gli altri Quindi mi raccomando, carichi, pronti, diamo inizio al gioco Primo esercizio, barpees 3, 2, 1, via Più facile, più facile, più facile, più facile, più facile, però bisogna farne di più Oh, pausa, 6 secondi, ora abbiamo skip Giriamo, giriamo Noi lo facciamo girando, ma voi potete fare anche stasso Veloce possibile Veloce possibile Veloce possibile Non compie La coordinazione è 0 Via Addonde Facciamo via No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no Ora senza pausa Dovete farlo altre 4 volte In totale 5 giri Mi raccomando al massimo Sono esercizi semplici Ma vi avranno tanti risultati Con questo ragazzi se il video vi è piaciuto Mi raccomando cliccate sul tasto like Pronto a fare circuito Noi ci vediamo nel prossimo video Bella raga Ciao Allora I'm with the Street Gorillaz right here Domenico and Paolo So be chillin' Allora? Peace Allora I'm with the Street Gorillaz right here